Siamo al Salone del Libro con Maria Teresa Andruetto. Possiamo farle qualche domanda? Ad esempio, il viaggio di Stefano racconta la storia della sua famiglia? No exactamente, o sea, es una historia inventada, una fábula, pero tiene muchas cosas que la ligan a mi historia familiar. El nombre del personaje es de mi papá, el hecho de que viaje desde Italia a la Argentina, no es verdad que él naufragó en un barco, no es verdad tampoco que vino después de la Primera Guerra, no es verdad que se fue tan pequeño de aquí, pero digamos las comidas, la música y sobre todo el tono de tristeza del que se va, esos sí son de mi casa. Dunque non è esattamente una storia autobiografica, ma sì ci sono diversi elementi come il nome di Stefano del papà, il fatto che è emigrato dall'Italia all'Argentina, ma per esempio non è vero che è emigrato così tanto giovane come nel libro, non è vera la storia del naufragio, quindi ci sono alcune cose che sono fantasia e alcune cose che invece sono vere, come il fondo di tristezza che c'è in chiunque emigri da un paese all'altro. Quanto l'essere argentina, così come la storia di migrazione della sua famiglia, ha influito sulla sua scrittura? Mucho, mucho porque casi toda mi escritura, aunque no trate sobre el tema de los inmigrantes, casi toda mi escritura trata sobre la búsqueda de identidad de una niña o de una mujer con su madre, con su abuela, la relación entre las mujeres de una casa o de una sociedad, mujeres de distinta generación y la búsqueda de los orígenes, de quién es uno en realidad, están en toda mi obra. Sì, ha avuto molto a che vedere con tutto quello che scrivo e soprattutto quella ricerca di identità che è alla base di molte opere, che si tratti della ricerca di una figlia, di una madre, di una nonna, dell'ambiente in una casa, tutto quello che è ricerca di un'identità sì che viene da queste origini e da quello che è stato il mio passato. Qual è il libro a cui è più affezionata e per quale motivo? Bueno, cada libro es importante mientras uno lo escribe. En ese momento uno está muy cerca del libro. Después, a medida que el tiempo pasa, eso se va alejando un poco. Pero si tuviera que decir 3 libros, diría Lengua Madre, que ahora acaba de salir en italiano, que es muy entrañable para mí. Stefano, por esta historia de inmigración que cuenta que está muy próxima a mi historia familiar, y un libro de poemas que se llama Kodak, que no está editado en Italia. Diciamo che ogni libro quando lo scrivo è un po' il mio preferito, poi più passa il tempo più mi allontano e quindi subentra magari un altro, ma se dovessi sceglierne 3 direi Lengua Madre, che è appena uscito in italiano e che sento moltissimo, Il viaggio di Stefano, di nuovo per le ragioni anche legate al mio passato, e un libro di poesie che invece non è ancora uscito in Italia che si intitola Kodak. Qual è il consiglio che si sente di dare a un giovane scrittore o a un giovane lettore? Bueno, no hay escritura sin lectura, entonces le diría que lea mucho, pero no solamente en el sentido de cantidad, sino que lea intensamente, porque cuando uno quiere escribir, lee a los otros escritores con un ojo la historia y con el otro ojo el oficio. Entonces, como quien mira una mesa y quiere ver cómo hizo el carpintero. Le diría que lea mucho, muchas veces lo che le gusta. Diciamo che non c'è scrittura senza lettura, quindi il consiglio primario è di leggere non tanto in quantità quanto anche in varietà e in qualità. Come perché chi vuole scrivere quando legge ha un occhio sia alla storia ma ha un occhio anche al mestiere che ci sta dietro, come quando uno guarda un tavolo e si chiede il falegname come l'ha realizzato. Per concludere questa intervista
Vorremmo che ci dicesse qualcosa sull'importanza che lei sempre sottolinea che sia gli scrittori ma anche gli insegnanti, bibliotecari, librai sappiano scegliere per i ragazzi le storie migliori. Bueno, justamente me parece que lo más importante es que ese maestro o ese bibliotecario se construyan a ellos mismos como buenos lectores para poder elegir buenos libros para acercarles a los que recién empiezan. ¿Y cómo ser buen lector? Hay que leer mucho, hay que leer intensamente, pero sobre todo hay que escuchar, me parece a mí, lo que un libro produce en el corazón de uno. No elegir libros que no nos hayan hecho pensar o che non nos hayan conmovido o sacudido. Direi che questi professori, maestri o bibliotecari dovrebbero in primo luogo essere loro stessi dei buoni lettori. E come si diventa dei buoni lettori? Leggendo molto ovviamente, ma scegliendo le letture che arrivano, che ti toccano in qualche modo, perché se no non lasciano nessun segno. A mí me interesa que un maestro sea, o un bibliotecario sea sujeto de lo que aconseja leer y no que simplemente reproduzca lo que otros consideran que está bueno. Mi sembra importante che i maestri, professori, bibliotecari suggeriscano una lettura in base a quello che hanno sentito loro leggendola e non semplicemente riproducendo un consiglio di altri. Ringraziamo molto Maria Teresa e grazie del tempo. A ustedes y a mi traductora.